Ben ritrovati in diretta straordinaria a 3. Abbiamo titolato la puntata di quest'oggi Giovani di ieri e di oggi, come cambiano le relazioni. Ne parleremo in questa ora che trascorreremo insieme al mio ospite che vi presento subito. Ho il piacere di avere in studio il dottor Michele Canil, neuropsicologo e psicoterapeuta. Ben trovato dottore nei nostri studi. Buongiorno a tutti. Allora, un tema complessissimo quest'oggi, no? Giovani di ieri e di oggi. Come cambia la società, cambia di conseguenza anche la gioventù che la vive. Dal suo punto di osservazione, quali sono un po' le caratteristiche che contraddistinguono i giovani di oggi? Siamo indubbiamente una società, quella nostra italiana, ma anche direi un po' europea, che è in forte movimento, soprattutto dal dopoguerra, insomma con diversi colleghi condividiamo un po' questa idea. La velocità soprattutto è uno degli elementi che ci caratterizza maggiormente rispetto al passato, no? Abbiamo visto in queste ultime 2 o 3 generazioni un notevole aumento della velocità, del creare, del disfare e quindi anche il riflesso sulle relazioni, sulle unioni, sul matrimonio, sulle coppie, sul lavoro. Quindi una certa dinamicità che se da un lato sicuramente ha reso il mondo più efficace, la nostra realtà più dinamica, dall'altro però non è detto che noi tutti siamo così al passo coi tempi o che faccia necessariamente bene alle relazioni. Basta prendere anche un po' la popolazione, la fetta degli adolescenti in questo momento storico, diciamo negli ultimi 10-20 anni, ci stanno facendo vedere quanto sia veloce il riciclo della relazione di tipo amicale, di quella sentimentale, ma anche spesso del cambio di lavoro piuttosto che di obiettivi nella vita. E io credo che in fondo questa velocità sia un po' eccessiva, perché spesso tende a creare più malessere che efficienza. Restringendo il nostro punto d'osservazione, guardando a questi ultimi 2 anni con la pandemia, anche questa ha influito moltissimo sulle relazioni dei giovani. Come ha cambiato i giovani e il modo di vivere la socialità, il Covid e la pandemia? È fuori dubbio che l'ha molto cambiata. Teniamo presente che per i giovani, più che per diciamo, gli adulti o altre fasce di età più avanzate, la relazione e la socialità sono dei costrutti fondamentali, no? Perché sono uno dei primi nutrimenti, io dico, dopo il cibo e altri bisogni. Il fatto di avere questo limite ha indubbiamente creato delle sofferenze e degli isolamenti, no? Quasi in alcuni casi abbiamo assistito noi addetti ai lavori ad un iperisolamento spontaneo da parte di alcuni ragazzi, di diversi giovani, che addirittura hanno esasperato ancora il lockdown fino ad arrivare a realtà molto simili ed assimilabili ad esempio al fenomeno dell'hikikomori, no? Quindi un isolamento estremo. In altri casi, diciamo nella media della fascia giovane, diciamo entro i 25 anni di età, certo un certo grado di sofferenza c'è stato e adesso c'è tanta voglia di recuperare la socialità, no? Perché è necessaria prima di tutto per alimentare la nostra persona, la stima, ma anche le esperienze stesse si nutrono di questo. Questa fascia adesso, come dire, sta un po' fluttuando, non sa bene cosa attendersi dal futuro, sono un po' in osservazione di quella che è la situazione della pandemia. Però ecco, hanno risentito, direi, in un grado abbastanza consistente già della prima chiusura, manifestando però i disagi con un certo ritardo, perché come dire, dopo il primo lockdown sul settore psicologico, psichiatrico o comunque della patologia psicologica abbiamo visto i risultati dopo 6-12 mesi. Ecco, a che cosa fa riferimento? Cioè, quali sono un po' i disturbi, possiamo chiamarli così, insomma le difficoltà maggiori che avete potuto osservare appunto da parte dei giovani anche subito il post-lockdown? Sul post-lockdown abbiamo avuto un incremento molto importante dei disturbi d'ansia.
quindi proprio dovuti all'isolamento e al timore, no? Quei disturbi che riguardano sì le sfere più acute come gli attacchi di panico, che purtroppo sono molto inabilitanti, ma anche diciamo un substrato meno acuto ma più persistente quasi, quindi un'ansia generalizzata, stabile, che va a disturbare quelle che sono le attività quotidiane, va a peggiorare la qualità di vita. Ed ecco che appunto un po' tutto il settore in questo momento è in sofferenza, no? Perché c'è un'altissima richiesta di aiuto e non sempre abbiamo i numeri sufficienti per far fronte a tutta questa richiesta. Credo che non solo la fascia giovanile, ma soprattutto quella ne abbia risentito. Le altre fasce in modo diverso, chiaramente anche secondo le specifiche sensibilità personali ed eventuali altre patologie che erano già presenti prima. Quelle hanno costituito sicuramente un trampolino in negativo per sviluppare poi altre patologie. Nei giovani il tutto è amplificato al quadrato, al cubo, quindi con numeri diversi. Certo, abbiamo sempre detto insomma, che i giovani sono quelli che hanno pagato forse il prezzo più alto di queste chiusure, di questi 2 anni comunque in cui la socialità è stata notevolmente ridotta. Ricordo il numero per poter intervenire in diretta, è dello 0422 16 28 332, insomma aspettiamo le vostre telefonate anche per capire come la pensate, avere qualche spunto di riflessione, no? Proprio sul tema che stiamo trattando quest'oggi. E a tal proposito io mi sono segnata una domanda che è già arrivata attraverso i social, no? Che forse potrebbe essere anche legata proprio a questa mancanza di socialità durante il periodo della pandemia. Figlio sedicenne, tanto timido, pochi amici e tantissimo Facebook, Instagram, TikTok, quindi tutti i social network. Come aiutarlo a uscire un po' da questa gabbia? Presumo sia appunto un genitore, forse una mamma o un papà, non si firma. Allora, ci sono diverse strategie, diciamo, in prima guardia di tipo pratico, comportamentale, no? Quindi tentando di igienizzare un po' l'ambiente, non avendo la camera dove ipotizzo possa trascorrere le giornate questo ragazzo, non avendo una camera piena di attrezzatura tecnologica, iPad, computer, eccetera. Quindi cercando magari di mettere gli strumenti di comunicazione tecnologica in spazi comuni, piuttosto che ovviamente il dialogo diretto col ragazzo per capire come mai lui sente il bisogno di continuare una vita tra virgolette virtuale, perché probabilmente la fase del lockdown piuttosto che degli vari isolamenti ha solo accentuato quella che è magari una sua tendenza, quindi capire come mai non sta reagendo in modo diverso e quindi non vivendo dal vero le cose. E direi anche provare a capire se possono esserci stati altri eventi nel corso di questi ultimi mesi o anni che possono averlo indotto a non frequentare più dei gruppi sociali, delle altre situazioni. Vede, spesso dietro c'è una timidezza importante che da timidezza talvolta diventa una fobia sociale. Un po' la paura di affrontare gli altri, ma anche la paura di perdere i contatti con gli altri, no? Quindi molti ragazzi dietro l'isolamento pongono un atteggiamento in cui entrare in contatto diretto con i pari diventa un'area d'ansia, di timore, perché temono di non avere un certo successo, di non piacere, di apparire goffi, impacciati, piuttosto che di arrivare al punto in cui gli altri lo rifiutano e lo escludono. Ed ecco perché forse sembra che oggi forse la relazione più costante e profonda che i giovani abbiano sia con il proprio smartphone. Ci si nasconde forse dietro a questo strumento proprio perché c'è una difficoltà nel relazionarsi e questo ha poi delle notevoli ricadute anche nell'affettività e nelle relazioni, come dicevamo. Direi proprio di sì, questa estensione del corpo in cui si racchiude un po' tutto il nostro mondo,
e quindi come dire, dall'uso fino all'abusare di questi strumenti fa una grandissima differenza. Chiaro che tutta la tecnologia che ci permette di vivere attraverso i nostri sensi, ma parzialmente attraverso lo schermo, diventa un po' uno scudo. Quindi per alcune persone diventa un modo per poter nascondere adeguatamente il timore della responsabilità, il timore che qualcosa possa non andare bene. Ad esempio alcuni ragazzi, purtroppo leggiamo nei giornali, da una delusione d'amore piuttosto che da un'esclusione che possono ricevere da un gruppo di amici, a volte tentano dei gesti tragici. Quindi questo ci deve fare sempre riflettere sul fatto che un medesimo evento per un ragazzo con una personalità di un certo tipo si può concludere in una risata, per altri ragazzi può avere un epilogo molto più tragico. Quindi comprendere le sensibilità specifiche di tutti i nostri figli è molto importante, ma questo deve essere un lavoro che fa tutta la comunità, secondo me. Non solo i genitori, ma anche gli insegnanti che hanno un lavoro così nobile e importante e tutti, diciamo, gli educatori che possono avere un punto di vista privilegiato sui nostri ragazzi. Questa è la vera prevenzione, no? Degli occhi attenti su di loro, sui loro bisogni. Secondo lei i giovani di oggi si sentono aiutati, supportati dalla società che hanno attorno a loro, oppure si sentono un po' soli, non capiti? Sì, la domanda giustamente ha già un po' una tendenza, io sono d'accordo. No, non si sentono sufficientemente capiti e supportati, perché siamo una società, a mio avviso, che tende a fare porzioni singole anche del nostro lato umano, no? Siamo un po' tutti impacchettati singolarmente e un'idea di collaborazione credo sia venuta a mancare. Non esiste più, o almeno nella maggior parte delle realtà, non esiste più un quartiere delle persone conosciute che fanno le veci dei genitori, che possono avere un occhio attento sui nostri ragazzi. E allora l'eccesso di libertà non ha generato, io credo, molti progressi, anzi ha generato una generazione che spesso è sfiduciata verso il mondo, ma probabilmente lo saremmo anche noi adulti se vivessimo oggi i nostri 15 anni. Allora su questo forse vale la pena fare una riflessione. Teniamo anche conto di un secondo punto che secondo me è molto importante. Viviamo un'epoca in cui alcune persone ritengono che l'assenza totale di un limite nell'educazione possa rendere caratterialmente i figli più forti, e questo è un grave errore, perché anzi non solo le ricerche ma come dire proprio l'aspetto empirico pratico ci ha dimostrato come l'assenza totale di limiti non crea una personalità più forte nei nostri ragazzi, ma la crea più fragile, perché un giorno comunque impatteranno su un mondo che ha delle regole, che ha delle vittorie, che ha delle sconfitte. Per cui non l'eccesso dell'assenza di limiti, non l'eccesso dei troppi limiti che magari riguarda un paio di generazioni indietro alle nostre, ma una via di mezzo, quindi una parte moderata in cui i nostri figli possono fare un'esperienza di limite, di vittoria, di sconfitta, un po' tutte, perché lo possono sperimentare in quel nucleo molto particolare che è la famiglia, no? Certo. Senta dottore, ormai è quasi un luogo comune dire che i giovani di oggi siano un po' bulli, un po' maleducati, insomma vengono spesso dipinti in maniera estremamente negativa, però lo vediamo anche noi con il nostro lavoro, insomma con i nostri telegiornali, insomma, in cui raccontiamo spesso quello che accade nella società, vediamo esempi estremamente negativi e dall'altra parte esempi di giovani estremamente positivi e realizzati. Abbiamo forse troppi pregiudizi nel dipingere appunto questa gioventù del 2021, quasi 2022?
Forse un po' sì, forse a volte non ci fermiamo a riflettere sul come mai alcuni, non tutti chiaramente, non facciamo di tutta l'erba un fascio, ma alcuni giovani bisogna che ci poniamo delle domande, no? Sul come sono arrivati ad un certo stile di vita, magari all'essere insomma, a volte anche in condizioni di pericolo per loro stessi, piuttosto che ogni tanto leggiamo queste baby gang o organizzazioni poco limpide. Dall'altro sì, ci sono altri ragazzi invece che sono estremamente diciamo avvantaggiati, capaci, con una capacità di interagire con l'ambiente ma anche col mondo degli adulti e che quindi hanno una condizione un po' privilegiata. Però ecco, io credo che manchi sempre la famiglia nel primo caso, cioè lì dove vediamo che i ragazzini, gli adolescenti ma anche i ragazzi tra i 20 e i 25 anni possono avere un certo grado di malessere, dobbiamo comprendere che cosa è accaduto in famiglia. Chiaro che istintivamente tutti quanti sono un po' portati a giudicare, ad avere pregiudizi, però ecco, almeno noi come addetti ai lavori oppure le figure educative devono avere un occhio che va un po' più in là delle apparenze. Io vedo insomma comunque che i giovani di oggi sono giovani che amano moltissimo stare tra di loro, che magari seguono con passione la musica, lo sport, insomma valori positivi io credo ne abbiano, forse non sanno come poterli esprimere e qual è il loro posto poi in questa società. Questo sì, bisogna un po' pensare che ogni gruppo di ragazzi, ma insomma questo un po' in tutte le epoche, ha sempre una parte interna che è deviante, chiamiamola così, che soffre, che manifesta un disagio. Volendo, come dire, il mondo può offrire dal bianco più chiaro al nero più buio tutte le gradazioni della vita, poi ciascuno di noi in fondo inconsapevolmente ne sceglie una e su quella crea anche un senso di appartenenza. Spesso dei ragazzi le cui esperienze familiari sono almeno in parte un po' traumatiche tendono a non scegliere il meglio per loro, ma tendono a scegliere quello che fa sì che si ripristini lo stile di vita che loro hanno assorbito. Per questo appunto bisogna sempre puntare sull'ambiente familiare, sulla prevenzione, sullo stile educativo, sulla presenza di almeno un genitore, come diceva Winnicott, sufficientemente buono, cioè capace di capire, di dare reciprocità, di aprire un po' quel mondo di sensibilità. Le scelte poi sono sempre individuali, però ecco, dal punto di vista emotivo l'ideale sarebbe creare un mondo in cui ogni famiglia è in grado di dare quel che è sufficiente almeno, no? Perché poi quella visione che un ragazzo assorbe in famiglia diventerà la sua visione del mondo e dobbiamo tener conto che quello che gli facciamo esperire, quindi quello che lui sperimenterà nei primi 3-5 anni di vita, sarà poi la sua visione di vita verso il mondo, verso la partner, verso tutto ciò che farà per sempre. Certo. A tal proposito io mi sono segnata un'altra riflessione, non è una vera e propria domanda, insomma, che ci arriva da casa. Sono una mamma di un ragazzo adolescente, penso che questi giovani in realtà siano pieni di desideri, sogni e bisogno di relazioni, sono però incapaci di mettere a fuoco che cosa vogliono davvero. C'è forse questa difficoltà nel vedersi da qui a 10 anni, 15 anni, insomma, c'è questa difficoltà poi nel proiettarsi nel futuro? Tendenzialmente direi di sì. Direi che è molto azzeccata. Umanamente, naturalmente, perché insomma tutti noi probabilmente abbiamo avuto qualche difficoltà, insomma, da giovani nel capire che cosa avremmo voluto fare da grandi. Questo sì, e fa parte anche un po' del crescere e capire noi stessi col tempo. Però io trovo che manchino un po' il sognare, l'immaginare che. Poi non ha importanza se una persona sceglie la strada A e arriva invece nella strada B o in altre strade, ma più che altro credo sia importante poter disegnare nella propria mente un'idea, un sogno, e questo un pochino manca. È
È un paradosso, perché al giorno d'oggi potenzialmente c'è tutto, ma è come se questo tutto creasse maggiori difficoltà nel scegliere una via da percorrere. Tempo indietro forse siamo uscenti da una società in cui c'era un po' meno, però come dire, forse il non vedere troppo chiaro il futuro a volte, in un senso positivo, ci rende più capaci di sognarlo, di immaginarlo. Ovviamente hanno bisogno di supporto e tutti noi lo abbiamo avuto, perché non dobbiamo dimenticarci che anche noi abbiamo passato qualcosa di simile ai giovani di oggi e loro poi saranno i genitori del domani. Ma su questo dobbiamo aprire un po' una riflessione rispetto alla possibilità di aiutarli maggiormente nel trovare sviluppo delle loro ambizioni. Anche perché la storia comunque ci insegna che in ogni epoca i giovani hanno segnato importanti svolte nella società e hanno appunto in questo modo tentato di trovare un senso alla propria vita. Quindi la gioventù di una volta sicuramente aveva esigenze diverse e possibilità diverse rispetto ad adesso. La storia ce lo insegna, ma noi tendiamo purtroppo a dimenticare, no? Già Socrate parlava, diceva questa gioventù chissà come va. E Hemingway ci raccontava di come lui era visto come un giovane scalpestrato e via dicendo, potremmo fare mille esempi, ma è proprio il passaggio generazionale. Però spesso dai disagi, dai giovani, da un fermento di una qualche volontà, sono nati i cambiamenti più importanti della storia, no? Quindi dobbiamo un po' valorizzare, credo, questo aspetto. Anche perché la nostra società rispetto al passato è più industrializzata, con una forte impronta allo sviluppo tecnologico. Comunicare per esempio oggi è facilissimo rispetto a un tempo, e anche un tempo i rapporti tra i ragazzi erano meno spontanei, soprattutto tra maschi e femmine, c'erano anche tanti tabù, tante cose non dette, tante paure. Oggi c'è più libertà, più disponibilità anche di reperire le informazioni nel bene e nel male. Nel bene e nel male. Mi ripeto un po', ma è come se avessimo tutto, ma fossimo un po' incapaci di scegliere. Forse abbiamo troppo. Ma insomma io non farei neanche una condanna alle possibilità che il mondo sta dando, no? Anzi, credo che sia un'enorme risorsa, se ci pensiamo. Forse dobbiamo poter coltivare comunque gli aspetti più semplici anche della vita, no? Va bene anche il successo, va bene anche l'industrializzazione, non dico nulla, ma non dimentichiamoci che poi le cose importanti sono la presenza, l'attenzione, lo scambio di affetto, l'emotività dei nostri figli, come lo è stata importante anche per altre generazioni. In fondo noi ci muoviamo emotivamente, il nostro cervello razionale da un punto di vista neurologico è una parte più nuova, ma quella che davvero sceglie ed è importante è quella emotiva, no? Perché guida noi stessi, nel bene o nel male. Siamo portati a pensare che probabilmente l'educazione di una volta era un'educazione più rigida e quindi più metodica, se vogliamo, e oggi non sia più così, che oggi i giovani siano più liberi, troppo liberi, di fare, di sperimentare, probabilmente di trovare qualsiasi cosa nel mondo. Troppo liberi dovremmo un po' definirlo. Io credo che nella complessità del mondo, che è indubbiamente aumentata, probabilmente hanno bisogno di un manualetto di istruzioni che abbia le giuste pagine, come dire, si è complicato, si è complessificato il mondo e dobbiamo dare un manuale che sia adeguato. Chiaro che in certi casi nemmeno noi genitori conosciamo tutto e sappiamo tutto, però possiamo trasmettere la nostra esperienza. Per farlo servono due cose, serve la presenza e serve il dialogo. Questa è una magia che cura più di qualsiasi farmaco di ultima generazione. Se noi abbiamo dialogo con i nostri figli e li accompagniamo a comprendere
la complessità di quello che vivono, io credo che abbiamo già fatto sicuramente un'azione estremamente utile per loro e ripetibile, a impatto quasi zero, basta dedicare un po' di tempo. Ma se ci pensiamo bene, questo accade anche all'interno di una coppia, in un sistema famiglia, in un luogo di lavoro, in molti contesti, no? Più o meno allargati, ma dove la comunicazione diventa fondamentale. Un altro aspetto, secondo me, della società di oggi è che viviamo in una società che ci porta a desiderare il denaro. Come vivono, secondo lei, questo aspetto i giovani? Questo è un punto molto interessante perché i giovani, diciamo almeno la fascia dai 10 anni in su, 12, dalla preadolescenza, no? Anche se io trovo che negli ultimi anni la preadolescenza ormai abbia quasi connotati di adolescenza, tendono ad anticipare molto alcune reazioni. Quella fascia lì spesso è bombardata proprio, direi, da immagini di questo tipo, quindi un po' con questa mitologia che non è quella greca ma è quella moderna del denaro, di un certo stile di vita proposta nelle videoclip degli artisti musicali, proposta dai film, proposta dai fumetti, proposta a 360 gradi. Tutto sta a riuscire, come dire, a filtrare in un modo adeguato questo, che non diventi un delirio di onnipotenza per cui o così oppure una persona è fallita, e quindi diventa veramente drammatico in quel caso, perché lì dove i giovani non sentono di poter arrivare a quello standard proposto quasi hanno un senso di fallimento, ma che di inferiorità, certo. Di inferiorità, assolutamente, perché sembra quasi il minimo da dover raggiungere per essere felici. Purtroppo non vediamo più tanti giovani che si trovano in piazza, che giocano, si divertono, parlano sui muretti dei luoghi di ritrovo, però appunto ciascuno un po' incapsulato a casa sua con questo tipo di immagini. Si è persa forse un po' la semplicità? Metto una domanda aperta, non ho certo la verità in mano. Posso dire che insomma ho un punto di vista, ma probabilmente questa ambizione del denaro sembrerebbe la salvezza di tutto, no? Senza andare nel luogo comune per cui il denaro non fa la felicità, è la serenità, che sicuramente è una grande componente del tono dell'umore, della qualità di vita. E la serenità, se inventassero la caramella che la contiene, penso che sarebbe la più grande scoperta degli ultimi secoli. Anche perché poi deve subentrare un po' la percezione che comunque il valore del denaro è un valore, comunque guadagnarselo, diciamo così, ci vuole fatica e si fa fatica. Deve subentrare un po' questa cosa, no? Perché si pensa, possono forse i giovani pensare che insomma sia facile guadagnare il denaro, insomma anche questo è un aspetto forse sul quale potremmo fare una riflessione. Senza dubbio ci sono degli standard proposti per cui sembra che solo il denaro facile sia quello buono, quello che garantisce il successo. C'è un po' di inseguimento a questa chimera. Purtroppo insomma qualcuno mi dice che non è così. Non vorrei però che si creasse nella mente dei nostri ragazzi l'idea che se non così allora tutti gli altri sono perdite di tempo o cose troppo faticose, perché rischiano di rimanere in attesa di questa chimera che un giorno li salverà, li farà diventare ricchi, famosi, belli, degni di essere amati, pieni di stima, ma è ovviamente un miraggio. E quindi spesso riscontro proprio all'interno dello studio, durante le ore di psicoterapia, come si tende a perdere il senso del presente, in luogo di un'attesa di un futuro dove bisogna fare
chissà che aspettativa grandiosa, chissà che successo, ma il presente intanto passa e passano anche gli anni. Diventa uno stare in una situazione di sedazione, no? Nell'attesa di, ma quell'attesa chissà neanche se è vera e chissà neanche se sia giusto attendere passivamente. Quindi l'invito è di fare una riflessione in più anche loro stessi, no? I giovani, sul fatto che sia vero o non vero, ma al di là di tutto provare a stare nel presente e a vivere quello che c'è, non rimanere sospesi. Tornando alle relazioni, dove nasce un po' lo stile relazionale di questi giovani? In famiglia? Dove apprendono il modo in cui potersi relazionare, ecco, al prossimo? Allora, lo stile relazionale nasce essenzialmente nella relazione che si instaura soprattutto nei primi anni di vita, e moltissimi autori concordano sui primi 3 anni di vita come una pietra miliare. Nei primi anni di vita lo stile relazionale che i bambini intrattengono con le figure, diciamo, di caregiver, ovvero genitori oppure chi fa le veci di un genitore, perché lì apprendono una modalità, quindi un ruolo che sia compatibile con quello materno. Ovviamente tutti immaginiamo come l'aspetto materno sia quello fondamentale, no? Per qualsiasi bimbo, perché garantisce la sopravvivenza, l'amore, le cure, la stima di sé e un sacco di altri aspetti, la comprensione, la percezione corporea, il rapporto col proprio corpo, impariamo il giusto senso di colpa, impariamo ad imparare, cioè l'apprendimento. Se quella relazione non è sufficientemente sicura, quindi se la percezione che i bambini entro quell'età hanno della madre, soprattutto della madre, rischiano di avere una percezione insicura rispetto alla stabilità di quel rapporto, ecco che incomincia a crearsi una predisposizione che poi si è visto su degli studi importanti fatti da Bowlby e poi dalla sua assistente Mary Ainsworth, che hanno seguito per decenni dei bambini monitorando lo stile di attaccamento. Si è visto che poi in età adulta uno stile insicuro nell'attaccamento materno ha prodotto attacchi di panico, tendenza alla depressione, disturbi nella stabilità delle relazioni del lavoro e via dicendo. Quindi sostanzialmente hanno scoperto in modo scientifico quello che è un po' un luogo comune, anzi una percezione del senso comune, ma quello diventa fondamentale. Lì nasce il nostro stile relazionale e quello stile relazionale è un modello, un prototipo, un calco nel quale poi noi riprodurremo anche lo stile che avremo in senso amoroso, con la partner piuttosto che con gli amici. Quindi diventa un'area di grandissima attenzione e importanza. Legato proprio a questo, le leggo una domanda, insomma, che ci arriva da casa. Non riesco a instaurare un rapporto sereno con mia figlia, ci scontriamo su ogni argomento, non trovo la chiave per poter interagire pacificamente con lei. Come potrei pormi? È chiaro che qui c'è, insomma, una conflittualità tra madre e figlia. Questa è una madre che scrive. Allora, qui probabilmente la figlia sta tentando di ribellarsi con alta probabilità a dei giudizi, quindi sta tentando probabilmente di far valere la sua opinione perché evidentemente per un qualche motivo sente di non avere uno spazio o un ascolto sufficiente. Chiaramente bisognerebbe approfondire i motivi specifici, ma spesso c'è un po' il fatto di sentirsi in qualche modo squalificati, che non vuol dire che stiamo accusando questa mamma che magari ha provato a fare del suo meglio, però probabilmente nello stile comunicativo si è creata una situazione di conflitto, ma di malessere da parte della figlia che non sente di potersi porre alla pari. C'è anche una fase in cui è assolutamente non solo normale, ma desiderabile che questo accada. Perché? Perché dalla preadolescenza all'adolescenza abbiamo il bisogno di cominciare a viverci e sperimentarci a piccoli tratti come adulti.
Quindi tendiamo ad andare un po' in contrasto con i genitori, no? Perché in realtà inconsapevolmente li stiamo misurando e stiamo misurando anche noi stessi, fin dove possiamo arrivare, che capacità abbiamo o non abbiamo. Per cui quel momento io invito sempre i genitori a custodirlo con cura, permettiamo loro di sperimentare un po' di contrasto, lo stanno facendo in un luogo protetto. Ed è meglio perché questa diventa un'esperienza per loro non pericolosa, non troppo grave, possono sbagliare o far giusto, non importa, ma lo possono fare. Se non permettiamo loro e tendiamo a far spegnere troppo la fiamma dell'impeto, rischiamo di farli spostare solo in avanti questa sperimentazione, rischiando di farli diventare degli adulti un po' troppo sottomessi. Se permettiamo loro di essere eccessivamente boriosi, aggressivi nella nostra relazione, rischiamo di lasciar loro l'impressione di essere troppo potenti e quindi di andare senz'altro a probabili scontri nella vita adulta in ambito relazionale, lavorativo, eccetera. La via di mezzo. La famosa via di mezzo che va bene un po' per tutto. Noi ci fermiamo per qualche minuto di pubblicità, poi torneremo a parlare di relazioni amorose, di affettività, ecco, come i giovani vivono l'affettività oggi. A tra poco.